Nel mese di giugno, gli Stati Uniti insieme alle altre nazioni del mondo celebrano il Pride Month poiché è giunto il momento di affermare la nostra diversità e di lavorare insieme per eliminare il pregiudizio. L'Italia partecipa al Pride LGBT con una serie di festeggiamenti, eventi e sfilate in ogni parte del Paese. Che si concluderanno a Palermo con una grande giornata di festa il prossimo 22 giugno. Grazie al ruolo storico di Ponte che da sempre esercita tra l'Europa e l'ampia regione del Mediterraneo, Palermo rappresenta il luogo ideale da cui diffondere il messaggio dell'uguaglianza dei diritti civili in tutta l'Italia e in tutti gli altri Paesi del Mediterraneo. È veramente un piacere constatare che Palermo possa attrarre così tante persone per celebrare insieme questo evento. Con la proclamazione del Pride Month il Presidente Obama ha voluto conferire il giusto riconoscimento al duro lavoro svolto da una moltitudine di attivisti che hanno sempre difeso e sostenuto i diritti delle persone LGBT, nonché dai loro familiari ed amici. Che hanno combattuto affinché essi stessi e le loro famiglie potessero vivere in una nazione dove non ci siano concittadini di seconda classe, dove a nessuno siano preclusi diritti fondamentali e a tutti noi sia concesso di vivere ed amare nel modo che ci è più congeniale. Desidero inoltre cogliere questa opportunità per riconoscere l'impegno e l'assiduo lavoro degli amici e colleghi italiani del Movimento per i diritti LGBT. Tuttavia, dobbiamo tutti impegnarsi sempre più per combattere l'omofobia e in particolare la terribile piaga del bullismo omofobico e della violenza che hanno provocato la perdita di così tanti giovani viti in America e nei resti del mondo. L'equazione è semplicissima. Quando si parla dei diritti gay, si parla dei diritti civili di tutti noi. Quindi siamo con orgoglio al fianco della comunità LGBT italiana e sono certo che la comunità statunitense celebrerà insieme a voi e marcerà al vostro fianco nella sfilata del Pride Month qui in Italia come nel resto del mondo. Felice Pride Month a tutti! Grazie a tutti!